Nino Minieri Eccolo qua Prego Nino Eccolo Nino, Nino, Nino Veramente è un piacere averti qui con me Piacere è tutto mio Davvero di cuore Perché con te parliamo di musica vera Con te parliamo di esperienze importanti, con te facciamo cose importanti, ritorniamo negli anni 80, facciamo un saltino all'indietro per parlare di te e la tua carriera artistica, prego io In effetti iniziai con il Cantagiro del 77 con Vai via con lui, vinto il Cantagiro, ebbi 5 anni fortunati perché poi rivinsi il Giro Festival del 78, poi fino all'80 ho lavorato molto solo che purtroppo il terremoto mi ha costretto a dover lasciare l'Italia e mi sono trasferito a Barcellona dove per fortuna con un brano diverso Dava via con lui Era piccolo fiore ebbi un successo perché rischiai e debbi la fortuna di trovare un discografico e la televisione spagnola che credette in me e mi dite spazio e fu la mia fortuna per 7 anni Bene, quindi come si usa dire a volte non si è tanto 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 profeta in patria perché poi so anche di una scaramuccia con te con un grande della televisione italiana ma stasera però non ne parliamo casomai ritornerai e ce la spiegherai questa cosa perché io stasera ho solo una cosa, un interesse veramente visto che non ho avuto il piacere e l'onore di ascoltarti io stasera vorrei che tu ci cantassi il tuo cavallo di battaglia, è possibile? Sì, lo dedico a Facebook, Youtube, Youtube e Google perché hanno 34 mila visualizzazioni sono quelle che mi hanno comunicato in questi giorni e devo ringraziare i giovani in particolare perché tanto le persone insiane la conoscono la canzone ma quello che mi sorprende per i ragazzi che stanno riscoprendo vai via con lui, quando vuoi fai partire la casa. Quindi giusto per chiudere, a volte social network criticati da tutti ma servono a qualcosa, anche a me sono serviti a ritrovare vecchi amici ma adesso signore e signori vi lascio con la stupenda e bellissima voce di Nino Minieri. Vai via con lui, Nino Minieri! Grazie a tutti Grazie a tutti Cercherò di sopportare questo dolore Alleluia Dio lo so Basta così Non una virgola Senti un po' la novità Vai via colui Dice lei Che aspetta a me lo sai Piangi Mi fai ridere Sei stato tu A non capire me Molto basta Una promessa Per calmare una persona Ma devi farla Non importa Se puoi su Basta solo un'attenzione Saremo niente Saremo niente Vai via colui Vai via colui Dice lei Dice lei Che aspetta a me lo sai Piangi Mi fai ridere C'è stato tu C'è stato tu A non capire me A non capire me A non capire me A non capire me Grazie a video Grazie a Videonola Grazie a Isidoro Che bello Pizza Grazie al pubblico A voi da cosa E tutta l'Italia Dino Con queste note stavo conquistando il cuore di Filomena Sai Ci stavo riuscendo Grande